Beata e lieve giornata a voi tutti. Oggi siamo magicamente sfiorati da una deliziosa, dolce, sognante lirica di fascinosa atmosfera autunnale di Attilio Bertolucci, insegnante di letteratura italiana e storia dell'arte nei licei, critico letterario e poeta, vissuto tra il 1911 e il 2000, padre dei registi Bernardo e Giuseppe Bertolucci. La sua vena poetica è dotata di una elegante semplicità espressiva e trasognata che esalta la preziosa sintonia affettuosa della famiglia, dell'amicizia e l'incanto sconfinato dell'amore. E riverbera la bellezza contemplativa e pura della natura in una cangiante e pittoresca luminescenza introspettiva e vitale. In questa graziosa e lieve lirica, ammantata di melodiosa musicalità e di struggente sensorialità vibrante che rapisce il cuore in estasi, Attilio Bertolucci descrive con intenso e dilatato splendore la magia soffusa, vivida del dolce mese di ottobre. La chioma gialla e luminosa di un albero lascia scivolare una fragile foglia. Un sole pallido e candido tra le nubi appare, radioso, lontano e caldo come l'estasi di un etereo santo. Il silenzio assoluto regna, sovrano, sul giorno e sulla notte, muti, ieratici e fluttuanti di stupore come un pesce nell'acqua. Poesia simbolica, suggestiva, satura di sensi accesi e frementi di tenui colori che accarezzano i lembi dell'anima. Anche noi ammiriamo la placida e dolce quiete di ottobre che dipinge la pacata armonia del cuore. Ottobre di Attilio Bertolucci. Sporge dal muro di un giardino la chioma gialla di un albero. Ogni tanto lascia cadere una foglia sul marciapiede grigio e bagnato. Estasi, un sole bianco fra le nubi appare, caldo e lontano come un santo. Muto è il giorno, muta sarà la notte, simile ad un pesce nell'acqua. Vi ringrazio del vostro dolce ascolto.